In sinistra 4 In sinistra 4 In sinistra 4 E destra 2 Attenzione taglia In sinistra 3 3 tempi 3 tempi In destra 3 lunga lunga 3 tempi Questa è destra 3 lunga lunga Destra 3 lunga lunga 100 Alla panchina All'area picnic Destra 4 lunga lunga Attenzione ghiaia Sporca Destra 4 lunga lunga 20 sinistra 3 Destra 3 Sinistra 3 E destra 3 Sinistra 2 sporco Destra 2 Non tagliare Sinistra 3 Sinistra 3 20 Destra 3 taglia Destra 3 taglia 20 Destra 2 Sinistra 2 Destra 2 E sinistra 2 Sinistra 3 E destra 3 Sinistra 3 E destra 3 Sinistra 3 20 Accenno a sinistra 4 20 Accenno a sinistra E destra 4 Accenno a sinistra Destra 3 E sinistra 3 20 Accenno a destra 50 50 50 a sinistra 5 50 a sinistra 5 Fidati 50 a sinistra 5 Fidati 50 Al cassonetto Alla staccionata Sinistra 4 50 Sinistra 4 30 Aldosso Stai a sinistra Aldosso Stai a sinistra 100 a vista Accenno a destra Per accenno a sinistra Accenno a destra Per accenno a sinistra 50 Accenno a destra Subito sinistra 3 In destra 3 Sinistra 3 Questa In destra 3 20 Al tralicio Destra 2 Lunga lunga 2 Lunga lunga 2 Lunga lunga 30 Sinistra 2 Sinistra 2 20 Tornante sinistro Non tagliare Tornante sinistro Non tagliare 20 Alla ringhiera Destra 3 Sporco 20 Destra 3 Sinistra 2 Lunga lunga Destra 3 Sinistra 2 Lunga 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 E destra 2 E sinistra 2 30 Destra 3 Lunga E allo specchio Chiude 2 Destra 3 Lunga Allo specchio Chiude 2 Lunga Allo specchio Chiude 2 30 Aldosso Tieni destra Dosso Tieni destra 50 Destra 3 50 Destra 3 In sinistra 3 Destra 3 Questa In sinistra 3 In destra 3 20 Sinistra 3 Lunga 20 Sinistra 3 Lunga 20 Aldosso Tieni a sinistra 30 Allo specchio Destra 2 In sinistra 2 Destra 2 In sinistra 2 Albiri Sinistra 3 Sinistra 3 30 Destra 3 Lunga Lunga E subito Tornante a sinistro 3 Lunga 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 E tornante a sinistro 30 Arrel Destra 3 Lunga Destra 3 Lunga E Albiri Destra 2 Lunga Lunga Albiri 2 Lunga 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 50 Accenno a sinistra Destra 4 Accenno a sinistra Destra 4 30 Sinistra 3 Tornante a sinistro Destra 4 Sinistra 3 Tornante a sinistro Tornante a sinistro 50 Accenno a sinistra Vai Ok Accenno a sinistra 50 Destra 4 Sul ponte Accenno a sinistra 50 Destra 4 Sul ponte Destra 4 100 Destra 5 Fidati Destra 5 Fidati 20, attenzione, al cartello sinistra 2, destra 5, fidati, e al cartello sinistra 2, sinistra 2, per accenno destra, accenno destra, 30 sul dosso, destra 3, stringi, 50, accenno destra, 100 al dosso, tieni 20, destra 3, destra 3, 50, destra 3, 50, prepariamo inversione sinistra, destra 3, inversione sinistra, 50, sinistra 3, taglia, sinistra 3, taglia, 50, destra 4, 100 a vista, le barriere sinistra 3, chiude 2, al birri, 100 a vista, le barriere sinistra 3, chiude 2, al birri, chiude 2, al birri, 3, chiude 2, 30, destra 4, 100 al birri tornante destro, al birri, tornante destro, 100 a vista, destra 4, 20, sinistra 3, in destra 3, non tagliare, sinistra 3, ok, destra 3, non tagliare, sinistra 3, per destra 3, sinistra 4, 20, al re, sinistra 3, lunga, lunga, in destra 3, tieni, lunga, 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 destra 3, tieni, ok, 50, sinistra 3, lunga, sinistra 3, lunga, 100, accenno destra, ok, accenno destra, 50, al cartello destra, 5, 50, sinistra 5, tieni, 100, sinistra 5, tieni, 100, sinistra 4, lunga, lunga, tieni, scappa, 4, lunga, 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 tieni, scappa, e destra 4, lunga, lunga, tieni, per sinistra 2, destra 4, lunga, lunga, tieni, per sinistra 2, sinistra 2, 30, al birri, tornante destro, 50, alla ringhiera destra 4, 20, sinistra 5, e destra 5, sinistra 5, e destra 5, e subito ai cartelli, destra 3, tieni, lungo, lungo, 3, lunga, lunga, sinistra 3, tieni, lunga, sinistra 3, tieni, sinistra 3, tieni, per sinistra 3, 50, taglia per sinistra 3, in destra 3, non tagliare, sinistra 3, in destra 3, non tagliare, e sinistra 3, 20, destra 2 lunga gira e destra 3, 2 lunga gira, gira e destra 3, in sinistra 3, 50 cartelli destra 3, in sinistra 3, 50 destra 3, in sinistra 3, ok sinistra 3, 20 al muro destra 2 e sinistra 2, destra 2 e sinistra 2, sinistra 2, 30 destra 3 lunga lunga chiude, destra 3 lunga lunga chiude, in sinistra 3, chiude in sinistra 3, alle ringhiere sinistra 3 e destra 3, sinistra 3 e destra 3 e sinistra 3, 20 al piri destra 2, tieni 20, destra 2, tieni 20 sinistra 2, tieni bravissimo sinistra 2, tieni attenzione destra 3, 20 alla ringhiera sinistra 2 e destra sinistra 3, sinistra 2 e destra 3, 50 sinistra 3 in destra 3, 50 sinistra 3, in destra 3, 30 destra 3, 30 destra 3, sinistra 3 per destra 3, sinistra 3, tieni per destra 3, in sinistra 2 e destra 3, in R il taglio sinistra 3, per destra 2, attenzione sporca, sinistra 3 per destra 2 sporca, 20 sinistra 2 lunga, 20 destra 3 attenzione sporca e 20 destra 2 lunga attenzione, destra 2 lunga attenzione in tornante sinistro veloce, tornante sinistro veloce, 30 attenzione al muro tornante destro, in sinistra 3 tornante destro, in sinistra 3, 30 destra 4, 100 a vista, ai cartelli prepara destra 4 chiude 3 dopo blu, 100 a vista ai cartelli prepara destra 4 chiude 3, in sinistra 1, 4 chiude 3, in sinistra 1, ok sinistra 1, 30 sinistra 3, ok tieni 30 per destra 2, destra 2, 20 destra 2, destra 2, 30 destra 3, 30 alla rete destra 2 in sinistra 2, destra 2, in sinistra 2, 20 sinistra 3, 30 destra 4 e destra 3, destra 4 e destra 3, destra 3, 20 destra 3 chiude 2 alla pianta, chiude 2, chiude 2, 20 tieni per sinistra 2, tieni per sinistra 2, 20 destra 2 non tagliare,! Destra 2, non tagliare 20, sinistra 3 In destra 3, lunga lunga Ok, destra 3, lunga lunga Sinistra 3 In destra 3, lunga lunga Destra 3, lunga lunga E prepara tornante sinistro Tornante sinistro Subito destra 2, al diritti sinistra 2 Destra 2, al diritti sinistra 2 Sinistra 2 30, destra 4, sinistra 4 Sinistra a 4, in destra a 3, Tre Salpiri giornante a destra.